Per le banche Capace di trovare i soldi sulle banche Ecco, sì perché Vabbè, lo sanno per le banche i soldi Vabbè, un significato Ciao, quando stanno con queste macchine? I carri armati, siamo venuti i carri armati Ci volano far passare I trovari Scusate, sono un po' largo Sì, vabbè, ma dai che oggi c'è la nuova legge elettorale Si risolve tutto Ma non la fanno passare i dati? Non la fanno passare Come sempre I soldi Per le banche Umberto, ciao bello Come stai? Grosso, grosso Di papà Le banche di papà Amen